Si chiama Fumo Nero Marchino Mi sono perso sul marciapiede Non ho piante Lascio il compito al cielo Vorrei la mia dose Siringhe di certezza Pidoli di self-esteem Psycho killer senza testa Era saluta a qualche altro Paradosso Ci contendiamo una dose In tasca solo Cosmic Connectors Scendo in gola, acida la morte Lido allo specchio Sono un sorriso riflesso Drama in mezzo all'orecchio Cerco un po' da un flesso Senza busso le cartine Per lì di certezza Menele Marchino